cosa dire dopo tante belle espressioni? Avete detto tutto. Voglio prima di tutto ringraziare la Visitatoria, la facoltà per l'organizzazione di questa festa, che in sé già comprende il mondo intero per la composizione della comunità, delle studenti, dei studenti, della provenienza delle sorelle, per la presenza dei giovani, dei laici, dei gruppi della famiglia salesiana, per la presenza molto significativa di Don Angel, il Rettor Maggiore, successore di Don Bosco, padre della famiglia salesiana. Devo dire che Cristina e Sor Charlène sono state animatrici perfette, eccellenti. Ciao, grazie mille. Grazie. Sembra che abbiate fatto questo tutta la vita. Grazie. E dunque vi auguriamo, magari scoprirete una vocazione di animatrice. Grazie per le parole di Sor Maria Carmen, di Sor Piera e per tutto quello che avete espresso, per la bellissima liturgia di questa mattina, i canti, la musica, le danze. Siete così belle nei vestiti dei vostri paesi che non vi riconosciamo. È molto significativo. Allora, grazie per questo momento anche di comunicazione, grazie alle tecniche che hanno permesso la comunicazione in streaming in diretto con tutto il mondo. E so che molte si sono connesse direttamente, altre lo faranno differito per la questione degli orari, perché la rete che costituiamo è effettivamente una rete realmente mondiale, che va da Samoa fino a Los Angeles, attraversando tutto il mondo. Cristina ha detto che un'immagine che mi piace è quello della casa. Allora ricordo questo, perché lei non tutto si ricorda. L'essenziale sì, che l'istituto è una sola casa che va da Samoa a Los Angeles. Il tetto della casa è il cielo. Nella casa ci sono diverse stanze. Alcune stanze grandi che sono le ispettorie, che sono 84. In ogni stanza grande ci sono stanze più piccole, che sono le comunità. Tra tutte le stanze grandi della casa c'è un solo corridoio, con circolazione libera. Vuol dire che si può passare da una all'altra senza problema e sempre si trova in casa. Questo è vero per le figlie di Maria Ausiliatrice, è vero per tutte le giovani e i giovani del mondo, è vero per tutti i gruppi della famiglia salesiana, è vero per i salesiani, certo.
è vero per tutti noi. E questo è molto bello, per questo celebrare la festa della riconoscenza mondiale è celebrare una festa con un solo cuore, un cuore che batte al ritmo dell'amore, dello spirito di famiglia, che vive la stessa vita, condivisa in tante lingue, tante culture diverse, tante abitudini, però uno solo spirito, una sola vita, un solo cuore. E penso che a questa immagine i giovani e le giovani sono molto sensibili. Però perché questa sia realtà, dobbiamo creare le condizioni, perché se no rimane una idea. La realtà è più grande dell'idea, dice Papa Francesco. Dunque deve essere realtà. Per essere realtà si vuole costruire la rete. E avete scelto bene il tema della festa. In rete per la cultura della vita. E la cultura della vita si realizza soprattutto, per non dire essenzialmente, attraverso l'educazione. Per questo la missione della facoltà, la missione di tutti gli istituti superiori, la missione di tutte le opere che accolgono dai più piccoli ai più grandi in tutto il mondo è cultura della vita. Perché educare vuol dire promuovere la vita, vuol dire farla crescere, vuol dire promuovere personalità capaci di generare nuova vita, di comunicare nuova vita. E l'avete espresso in questo pomeriggio. Nell'educazione non si formano bambini giovani per noi stessi. Si formano perché loro diventino agenti di trasformazione del loro ambiente, diventino comunicatori di vita, generatori e generatrici di vita, là dove sono. La vita si genera insieme, si genera nell'incontro, nella relazione. E l'educazione è cosa di cuore, diceva Don Bosco. Nell'educazione la relazione è essenziale. La vita si genera con la vita. Per questo pensare a essere una rete per la cultura della vita non è uno slogan, è uno slogan, però soprattutto è una realtà. Ma una rete intessuta, fatta, questa mattina avete portato la rete nell'Eucaristia, io qui presente, Don Ariel, il conoscitore della rete, ci ha fatto alcune riflessioni. La nostra rete è costruita con fili d'oro, non so d'oro, fili rossi, colore dell'amore. La rete non è solo una costruzione materiale, forse digitale, è una relazione tra cuori che si amano, vogliono diffondere amore e vogliono fare crescere la vita a partire dal ricevere l'amore e la vita da Dio che è la fonte della vita. Per questo
il nostro grazie va prima di tutto a Dio, che è la sorgente della nostra vita. Una vita nuova ad ogni momento, perché l'amore fa tutte le cose nuove. Questo amore che accolto nei nostri cuori non può stare là, deve uscire, deve comunicarsi agli altri. E questa comunicazione con altri crea rete. In questa rete, che ha una vita, che ha uno spirito, si trasmette la vita agli altri, particolarmente ai bambini giovani che più hanno bisogno di questa esperienza di amore. Se pensiamo alla grande rete che è tutta la famiglia salesiana nel mondo, è una rete immensa. Io non lo so, se qualche volta pensate concretamente a questa rete reale. È una realtà, è grande, è forte, raggiunge milioni di bambini e di giovani, trasmette una vita che non finisce di fluire e di trasmettersi. E noi siamo in questa rete. Come non rendere grazie? Come non essere sempre più appassionate per trasmettere vita e trasmetterla con amore? Come non essere appassionate per avere la pazienza della vita che nasce, che germina, che germoglia, che cresce e dà frutti nel tempo, progressivamente. Mai la vita sorge così da un momento all'altro. È un seminare, un coltivare, l'avete detto, innaffiare, incoraggiare a crescere, contemplare e poi comunicarla. Siamo una bella stagione che è la primavera e lo vediamo nella natura qui. Ci auguriamo tutti. La primavera qui non è la primavera in Africa o in Asia che ci stanno ascoltando, che dove è sempre caldo. Però dappertutto il ciclo della vita è questo, dal seminare a germogliare, a crescere e dare frutti. Per noi, attraverso l'educazione. Per questo, in questo momento, dobbiamo rendere grazie al Signore per averci dato, per donarci questa bellissima, grande vocazione di educatrici. Questo per le suore, questo per i laici, questi per i gruppi della famiglia salesiana. Di regalarci questo carisma che è una fonte di vita e di creatività permanente, lo vediamo in questo tempo della pandemia. Potevamo non fare la festa della riconoscenza mondiale. Il coronavirus non può fermarci. Cosa si crede? Questo piccolo virus vuol dire la nostra fede, il nostro amore è più grande e non ci ferma. La distanza di cui parlava Sor Piera è molto relativa, è una distanza un poco fisica, però i nostri cuori non conoscono distanza.
La nostra vita non conosce distanza e non deve conoscere. Questa è un'altra cosa, direi, che la dobbiamo coltivare. Ma questo dipende da chi? Dipende da noi. Di lasciare che questo carisma, questo spirito presente in noi, che è creativo continuamente, possa esprimersi, possa scaturire, possa comunicarsi e attraverso di questo continuare a dare speranza. Penso che in questo tempo di pandemia, che è un po' lungo, perché dall'anno scorso che pensavamo che potesse finire più in fretta, è ancora presente. Però, più che mai, è importante essere appassionati della vita e credo che, più che mai, siamo portati a ringraziare per il dono della vita, perché vediamo tante persone attorno a noi che partono, che soffrono, che muoiono anche. No? Allora, questo tempo ci può aiutare a essere più attenti, più riconoscenti per questo dono della vita. Non è casuale che questa festa della riconoscenza si celebra anche il giorno del Buon Pastore. Don Angel questa mattina nell'omelia ci ha fatto una bella riflessione su questo, perché non c'è ringraziamento, non c'è gratitudine senza essere pastori. Essere pastori come educatori e educatrici. Ma la gioia ancora più grande è di fare che i giovani diventino pastori di altri giovani. E questa è la nostra missione. In questo momento ringrazio tutto quello che avete espresso questo pomeriggio. Bellissima l'idea di far esprimere ai bambini cosa è la vita di diverse culture, no? La verità viene dalla bocca dei bambini, poi degli insegnanti, dei professori, catechisti, la comunità educante, è stato molto, molto significativo. Penso che poi anche grazie per aver reso presente le chat, quello che arrivava dal mondo intero, e penso che ci sono anche molto di più. Dunque ci sentiamo davvero collegati in rete. Il mio grazie va a ogni figlia di Maria Ausiliatrice, tutte quelle che si sono succedute in 149 anni, da Madre Mazzarello finora. Alcune conosciamo di più la loro vita, altre sappiamo che hanno costruito la vita della famiglia giorno dopo giorno e ognuna è unica. Ringrazio quelle che sono oggi presenti e che in tutto il mondo stanno dando la vita per la cultura della vita, per i giovani. Ringrazio tutti gli educatori, educatrici di tutto il mondo che collaborano in questa grande missione educativa. Ringrazio i genitori che con fiducia affidano alle nostre opere i loro tesori. Ringrazio per la collaborazione, per la rete che anche loro, tra di loro, possono formare. Ringrazio i giovani stessi che sono il cuore della nostra vita, che sono il presente e il futuro in loro. Don Bosco e Madre Mazzarello continua
a vivere. Sono il segno di speranza e ci insegnano la novità della vita. Ringrazio tutti i membri della famiglia salesiana, ogni gruppo della famiglia salesiana. Ringrazio la visitatoria Maria Madre della Chiesa, che non solo ha organizzato questa festa, ma che con la sua missione principale, che è la Pontificia Facoltà Ausilium, ha formato e sta formando tanti studenti e studentesse di tutto il mondo che ho potuto vedere viaggiando nelle nostre ispettorie in tutte le parti del mondo, lavorando oggi per la cultura della vita. Ringrazio tutti quelli e quelle che sono presenti in questo momento e che rappresentano tutto il mondo. Il mio desiderio è che ci sentiamo davvero una grande famiglia salesiana, una grande famiglia come istituto, con vocazioni differenti, però tutte in rete per la cultura della vita. E ci affidiamo a Maria. Maria Ausiliatrice è la madre della famiglia salesiana. La sentiamo presente continuamente. Lei ci aiuti a continuare a coltivare con passione, con gioia, con amore, con speranza la cultura della vita, credendo che la vita è sempre più forte della morte, credendo che la vita si trasmette per contagio. Non il contagio del virus, un contagio più forte del contagio del virus. Se pensiamo a questa immagine, ci spinge attraverso soprattutto la gioia a contagiare speranza e vita. Grazie anche per i vostri doni, che sono molto significativi. Il libro di Sor Maria, che so che ha lavorato non solo una settimana, ma ha lavorato anni, è frutto di tanta meditazione, di tanta ricerca. E i fiori, non parlare, i fiori ci rappresentano tutte noi. E la barca, quando finisce la pandemia, cerchiamo di andare sul mare sperando che possiamo raggiungere un'altra riva. Allora, un grazie grande per questo momento molto bello, molto significativo, e un saluto a tutti quelli e quelle che in tutto il mondo ci stanno seguendo, non solo con interesse tecnico, ma anche con tutto il cuore. Ci auguriamo una buona continuata della serata, il Signore ci benedica e avanti con più gioia, più speranza, più amore, più vita. Amen.